Piazza del Carmine a Napoli, e la chiesa e la festa a cui si preparano le vie adiacenti, quella del Lucinaro e quella di cui si celebra l'onomastico, Via del Carmine. Festa dell'estate, allea alla gioia del sole la voluta dei refrigeri, dallo sciacquio delle tinozze al gelo dei cocomeri. Ma ci sono anche i cibi come i tarallucci, i dolci come i torroni, fatti apposta per mettere sete, a crescere la delizia di fresche bevande. Sono maturati i cereali e se la pannocchia è ghiotta a mangiarsi lessata, la spiga è divenuta pane che la confraternita offre a tutti e un prete benedice. Grandi pani e pacchi di spaghetti. Le nuvole mettono la firma dell'architetto in cima al campanile che fra nuvolo nel 600 coronò con la bizzarra cupoletta. Più antica è la chiesa, che custodisce le spoglie di Corradino di Svevia, giustiziato sulla piazza del mercato. Aveva 17 anni e il monumento ritrae il suo congedo dalla madre. Il vento della sera rimescola gridi e inviti. Sono le lumache ingrassate dalla terra per questa festa. Terra e mare forniscono le vettovaglie. Maruzze e cozze, aspra e appetitosa assonanza gastronomica della sera del Carmine. Quello che i vecchi architetti fecero con pietre e mattoni, adesso gli abitanti del rione lo ricalcano con sagome incandescenti. Sanno prendere fuoco quando è giusto i napoletani. Lo si vide al tempo di Masaniello. Ma questi sono fuochi di gioia. Domattina di tra le fiamme uscirà intatto verso il nuovo sole il campanile di Franuvola.